Il primo buio della sera, il rimorchio di un bilico in retromarcia spinto da un trattore che investe un autista appena sceso dal suo camion. È morto così Maurizio Pengo, camionista, nel parcheggio della sede di BRT Trasporti Bartolini in via Nuova Zelanda, nella zona industriale di Padova. Pengo, secondo una prima ricostruzione dei tecnici dello Spisal intervenuti sul posto, dopo essere appena sceso dal suo automezzo, stava camminando nel piazzale quando all'improvviso è stato travolto da un rimorchio manovrato da un trattore. L'uomo alla guida non si è accorto del collega, forse a causa della scarsa visibilità. I medici del 118, allertati dagli altri operai presenti e testimoni della tragedia, hanno tentato a lungo di rianimare il 55enne, ma non c'è stato nulla da fare. Bisogna ragionare ovviamente di layout aziendale, di segnaletica, di segnalazioni acustiche e visive. Bisogna sicuramente andare a fare una valutazione di qual è il livello di rischio all'interno anche di questo magazzino, perché incidenti di questo tipo non si verifichino assolutamente più. Le indagini sono affidate allo Spisal di Padova. Per i rilievi è intervenuta anche la polizia. Maurizio Pengo era originario di Due Carrare, ma da qualche mese si era trasferito con la famiglia a Piove di Sacco. L'incidente mortale alla Bartolini è l'ennesimo dramma sul lavoro in città. Solo 3 settimane fa, in un cantiere di Acegas APS, era morto un altro operaio, travolto dal fango di una buca che ha ceduto mentre si trovava all'interno a lavorare insieme a un collega rimasto gravemente ferito.